Sarai poesia. Sarai stupendo. Guarda le mie marionette danzare. Questo è il tuo sipario. La tua vita non aveva valore prima di me. Mi sento ispirato. L'arte giustifica la sofferenza. Se bello vuoi apparire, un po' devi soffrire. Ti renderò famoso. Reciterai per me. Questo è il mio amore. Ogni proiettile è una canzone. Ogni proiettile sarà una danza. Come posso rinnovare tutto questo? Favoloso. Sorridete tutti, sorridete. In scena, in scena. Delizioso. Grandioso! Meraviglioso. Questa composizione manca di qualcosa. Sublime. Eccezionale. Divino. Adorabile. Prezioso. La simmetria è noiosa. Ho superato me stesso questa volta. Quando ti troveranno, piangeranno. Io toccherò il tuo cuore. Vivranno quest'opera fino alla loro morte. Questa è la mia vocazione. Tutti in scena, presto! Danziamo? Canta per me! Ho fatto molte prove. Dov'è il dramma in una morte pacifica?
balla per me. Perfettamente a tempo. Ispirato. Lo spettacolo non si ferma mai. Che tenero. Al centro del palco. Non mi perderei mai il tuo spettacolo. Questi sono stati disegnati da un troglodita. L'oro va tantissimo in questa stagione. Preferisco che i miei attrezzi facciano bang. A volte il silenzio è assordante. Fate partire la musica, io li farò danzare. Il rosso è un colore primario. Bramo i melodrammi. Porterò la quiete nella tempesta dei loro cuori. È con la sola volontà che metto in moto il mio pensiero. Preferisco lavorare con sveltezza. Non c'è tragedia con un fuoco rapido. Adoro recitare, ma odio le folle. Uccido sempre con stile. Tutti indossiamo una maschera, ma la mia è creata con cura. L'arte è instabile come l'argento vivo. Non sono sicuro di volere un'altra maschera, comunque. Scarpe di Ionia, tristemente ovvie. L'essenza di una cosa si rivela solo nella sua assenza. Uno, uno, due, due, tre, tre, quattro, quattro, quattro. Lo spettacolo inizia. Il palcoscenico è pronto. Suppongo che dovrò accontentarmi di questa scenografia da quattro soldi. Questa scenografia è al di sotto del mio talento, ma la farò diventare arte. Darò loro un'opera di morte. Ed ora si alzi il sipario. Non hai immaginazione. Ho piani molto elaborati per te. Farò di te una delle mie opere migliori. Non sei nulla in confronto al mio genio. Solo le mie azioni ti renderanno memorabile. Il mio mistero è chiuso in me. Solo la perfezione. Solo la perfezione è accettabile. Il lavoro è ciò che conta. L'arte richiede una certa crudeltà. La fine è importante in tutte le cose. Il pubblico mi attende. Devo attendere fino a che la composizione non sarà perfetta.
sono delle marionette. Io muovo i fili e loro danzano. Quando tutto sarà finito, comprenderanno il mio genio. L'arte non segue la ragione. Mi danno del pazzo. Tutti gli artisti lo sono. Non tollero questo orrore. Non posso essere bravo. Devo essere perfetto. Ogni elemento deve essere al suo posto. Sono incompreso. La bellezza non può essere malvagia. Questo spettacolo ha bisogno di più estro. È così difficile lavorare in queste condizioni. Il mio talento giustifica le mie azioni. Solo nello spettacolo mi sento veramente vivo. Sono puro come le mie opere. Il mio teatro è la mente. L'arte dovrebbe terrorizzare. Nessuna poesia è alla pari con la mia arte. La morte non dovrebbe essere veloce. Dovrebbe essere un'opera d'arte. La coreografia è mia. Uccidere è una dolce tristezza. Il mondo è crudele, ma non deve essere anche brutto. Tutti indossano una maschera. Io ho deciso di creare la mia. Non posso resistere all'arte. La perfezione non è abbastanza. Dietro ogni maschera se ne cela un'altra. Non c'è nulla per me oltre a questo. Io non ho mai fatto male a nessuno. È lo spettacolo che uccide. Continuerò fino a che non mi fermeranno. Io sono un bardo senza voce, un danzatore senza gambe. Svelo il mio vero volto solo al pubblico. Ogni proiettile è una parte della mia anima. Ogni colpo è parte di me. Giuro che ogni spettacolo sarà l'ultimo, ma mento ogni volta. Sono schiavo di questa passione. Il mio lavoro pone delle domande, ma non ho mai le risposte. Qual è la menzogna? La maschera o il mio volto? Un'icona non deve dare spiegazioni. Mi chiedo cosa pensino quando mi vedono. Sì, la pistola è un'ironia. Mi piacciono le composizioni violente. Sarebbe tutto più facile se il sangue fosse di vari colori. Che lo spettacolo abbia inizio. L'estasi della prima. Sorrisi e urla. Io porto entrambi. Come faccio a lavorare se continuo ad essere interrotto? Mi hanno pagato per fare uno spettacolo bello da morire. I miei clienti si aspettano il meglio.
canteranno, balleranno, moriranno. Un costume, un po' di trucco, uno spruzzo di sangue. È molto semplice. Quando sparo, loro danzano. Chi mi critica ha spesso una vita molto corta. Se sporco questo costume, sarò oltremodo infastidito. Ho una clientela molto esigente. La morte è certa, ma l'uccisione deve essere elegante. Offro catarsi per i miei clienti e per le mie vittime. Io dirigo la morte. Sono nervoso prima dello spettacolo, ma ho bisogno di questa adrenalina. Il momento prima dello sparo è doloroso. Solo quando la pistola spara mi sento vivo. L'estasi dell'uccisione. Il grilletto di un'arma carica ci sussurra di agire. Non posso vivere senza l'euforia della ribalta. La felicità è una pistola fumante. La morte è la mia tela, la pistola il mio pennello. Invidio il silenzio, perché io devo fare rumore. Nella carneficina io sboccio come un fiore all'alba. Mi sono erto dal fango e dalla polvere. Sono un fiore di loto. Io sono bellezza. Il delizioso momento prima che il sipario si alzi. Questo è quello che voglio vedere. L'arte sbuccerà dalle tue paure. La vita non ha significato, ma la tua morte lo avrà. Vivo per gli applausi, per questo tu morirai. Sapevo che avresti trovato il tuo posto in scena. Hai risvegliato qualcosa di profondo in me. Affronta la folla e sanguina per loro. La faccia del tuo assassino è identica alla mia. Con la mia tecnica, uccidere diventa arte. Tu mi ispiri. Imparerai cos'è la vera bellezza. Attraverso il mio lavoro, tu trascenderai. Sorridi, tutti ti stanno guardando. Respira l'atmosfera, l'estasi, prima di premere il grilletto. C'è dell'arte qui, in attesa. Io ispiro azioni. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. La passione mi obbliga a farlo. Aspetta il tuo momento. Sei qui solo per annunciare la mia entrata. Che terribile arrangiamento. Urli e lanci asce. Pittoresco. Evidentemente non hai mai fatto uno spettacolo a Ionia. Trovo il tuo operato veramente, veramente noioso. La favola degli amanti dai destini intrecciati. Quando parli, non sento una dea, ma un idiota balbettare. Ascolta, non ho bisogno di un dio. Ho bisogno di più tempo per la mia produzione.
Puoi prendere la mia anima se starai zitta. Il troppo stroppia, anche quando si parla d'oro. Pensavo che i diamanti fossero i migliori amici di una donna. Conosci solo l'armonia. La discordia è l'anima dell'arte. Sono i bifolchi come te a ricordarmi quanto poco sia progredita la nostra cultura. Io sono l'avanguardia. Tu sei il passato. L'invasione noxiana dovrebbe essere un avviso. Abbiamo bisogno di produzioni più elaborate. Faccio quello che altri non fanno. Porto innovazione. Così tante armi, senza ragione o stile. Il tuo finale sarà un duetto. La tua è una storia di vendetta, pistole e fantasmi. Che originalità. Mi sono state commissionate troppe noiose pantomime nella tua nazione. La tua gente confonde il rumore con l'importanza. Per i noxiani uccidere è uno sport, ma è arte. Quanto è goffa la tua nazione. La vostra guerra è stata una produzione di tutto rispetto, ma non aveva anima. Suppongo che tu sia la rappresentazione di un minimalismo primitivo, ma ti manca la mia tecnica. Ricordo tuo padre. Pensava di potermi censurare. Ho pianificato la tua performance finale da molto tempo. Hai cercato di rinchiudermi e di bloccare la mia opera, ma la mia arte non può essere fermata. Tuo padre era un uomo misericordioso. Il suo fallimento non verrà dimenticato. La morte di tuo padre ha interrotto il mio spettacolo. Tu sarai il suo sostituto. Cercavo un gobbo, non uno zoppo. Incompetenti. La tua musica non ha l'impeto di un capolavoro. Dovresti imparare l'aria del silenzio. Fuori dal mio palcoscenico. Sei musica di sottofondo. Le tue opere saranno dimenticate. Io sono l'avanguardia. Che parole sgraziate. Chi è il tuo sceneggiatore? Hai troppe battute. Perché qualcuno dovrebbe ascoltare una creatura così orrenda? Sei ridicolo. Sei così ridicolo che se avessi un pony di diamanti gli darei un nome in tuo onore. Te lo dico prima che tu me lo chieda. Sì, il tuo vestiario ti fa sembrare grasso. Veramente grasso. Prima volevi uccidermi, vero? Imparerai che le idee e l'arte non si possono uccidere. Pensi di poter fermare la mia pièce teatrale? Un guitto non può mettermi in ombra. Ricordo il tuo maestro. Lui era degno di essere ricordato. Hai sbagliato a uccidere il tuo maestro. Ne avevo bisogno per questo spettacolo. Tu appartieni alle ombre. Nessun pubblico ti ama. Io offro un servizio esclusivo. Tendo a uccidere la concorrenza. Preparatevi per il finale. Inizia la vostra ultima scena.